guarda il lufo in centro a sesto guarda guarda stamattina guarda in centro a sesto un lufo guarda lo sto seguendo con la macchina guarda un lufo in centro a sesto guarda guarda qui guarda guarda il lufo guarda guarda il lufo guarda qui guarda qui centro a sesto dietro la cia mia guarda guarda fermo mezzo di strada guarda